One, two, three, four. Buongiorno a tutti. Proseguiamo con l'elettronica del router CNC andando a integrare il modulino Bluetooth nella scheda di controllo del router CNC. Come vedete qua, questo è un piccolo circuitino di adattamento del modulo Bluetooth, che è un modulo Bluetooth Arduino, quindi un HM19, quindi tipici moduli utilizzati in Arduino. Devo fare una piccola schedina di adattamento perché utilizzerò un canale dei 5 disponibili sulla scheda di controllo, un canale motore, che utilizzerò invece come canale di controllo motore, utilizzerò i segnali per comunicare con il modulo Bluetooth. Il modulo Bluetooth si comunica tramite UART, quindi serve un TX e un RX, e poi serve un altro segnale digitale per poter impostare modalità dati o modalità comandi. Quindi qui montiamo la schedina e poi andremo a lavorare sul software e integrare il software che abbiamo già visto in un altro, in un precedente video. Allora, qui vedete il modulino Bluetooth installato sulla scheda di controllo tramite l'adatterino che ho fatto, che ho montato. Qui sta girando il test che vi ho fatto vedere in un precedente video del motore che ruota e vedete che comunque il modulino Bluetooth è alimentato a 5 volt e il LED sta lampeggiando. Adesso devo riuscire a riabilitarlo come avevo fatto in un precedente video utilizzando un'altra scheda. Voglio provare a riabilitarlo qua con questa scheda di controllo. Lo faremo insieme, per cui ancora non l'ho fatto, quindi non so neanche se ci riuscirò, faremo insieme, vediamo se ci riusciamo. Il mio progetto è questo qua, che è il solito progetto, su cui sto aggiungendo le varie parti per testare le singole componenti. Ho aggiunto il blocco di codice che serve per attivare la parte Bluetooth, il modulo Bluetooth della mia libreria Virus. Ok, qui ho provato a compilare, mi sta dando errore perché manca questa variabile qua che è l'istanza della UART. Quindi vado nel file main cpp, vi ricordo che questa è la parte generata in automatico dal tool CubeMX, che è il tool dell'ST per configurare le interfacce del microcontrollore. Devo prendere questa variabile qua, che è la mia istanza della UART, la copio nel mio file test CNC, per esempio la mettiamo qua, la dichiaro come esterna e vediamo se compila. Dunque abbiamo ancora un errore, ridefinizione di questa struttura, che non so dove era. Ah, perché originariamente questo è un errore perché in realtà questa sì l'ho chiamata BT, ma in realtà questa dovremmo chiamarla tipo SD. Ecco, infatti SD, si chiama SD. Quindi riproviamo a compilare. Ok, è andata a buon fine. Ora per scaricare io uso l'altro tool che sto facendo con le Qt, con Qt Creator, anche qui ne ho parlato, anche di questo tool ne ho parlato in precedenti video. È un tool che oltre ad effettuare la simulazione del router mi consente anche di scaricare il file tramite USB. Quindi devo attaccare l'USB, magari intanto vi faccio vedere, mantengo anche una finestra sul router. Eccoci qua, questa la stringiamo, binario, scarichiamo. Quindi scarico il file, si è arrestato, ok. Ora, che mi sta dando un errore, forse conviene
staccare e riattaccare. Vediamo se mi riconosce. No, ancora no. Allora conviene spegnere e riaccendere e vedere come va. Allora facciamo così. Ok, allora adesso sembra funzionare. Io adesso sempre con il mio tool cosa vado a fare? Bene, innanzitutto posso staccare l'USB per farvi vedere che lavoriamo in Bluetooth. Questo è l'USB con cui mi connettevo al microcontrollore. Invece di usare la COM12 che è la COM dell'USB, usiamo la COM9 che è quella via Bluetooth. Quindi se tutto funziona io dovrei riuscire a scaricare il firmware anche via Bluetooth con upgrade. Page update, vedi il LED si spegne, questo significa che sta comunicando con il dispositivo e è partito il download. Quindi sta scaricando il firmware adesso via Bluetooth. L'USB è staccata, quindi per forza di cose è via Bluetooth. Ovviamente via Bluetooth è più lento dell'USB perché sull'USB si parla di seriale virtuale, quindi quando si parla di una velocità di 115,2 sulla seriale virtuale che passa sull'USB, in realtà è una velocità fittizia perché poi la velocità effettiva su USB è quella dell'USB, quindi anche una seriale virtuale, se lavora su USB, scarica alla velocità piena, cioè a 12 megabit, quindi è molto veloce. In realtà invece via Bluetooth è una seriale a tutti gli effetti e quindi scarica alla velocità che abbiamo impostato. In questo caso in realtà sto notando che è più lenta della velocità che ho impostato. Io adesso sto lavorando a 460.000 bit al secondo, che dovrebbero essere circa 46, considerando tutti i vari overhead, 46 kilobyte al secondo. Il firmware è sui 60, sui 45 kilobyte, lo vedete qua, quindi dovrebbe impiegare un secondo. In realtà è molto lento, quindi adesso dovrò capire da dove sta questa lentezza. In effetti io l'algoritmo con cui lavoro, lo vediamo qua, lavora un carattere alla volta, quindi è un protocollo di trasmissione e ricezione basato su singolo carattere. Questo magari potrebbe essere non molto efficiente e creare insomma questi tempi un po' lunghi per lo scaricamento. Vabbè, poi insomma vedrò di riuscire a ottimizzarlo modificando un po' la logica. Quello che mi preme vedere ora è che il Bluetooth stia funzionando. Ovviamente io non utilizzerò il Bluetooth per scaricare il firmware se non in casi eccezionali. Ovviamente quando dovrò aggiornare il firmware sarà più facile e più sicuro usare il cavo USB. Via Bluetooth invierò dei comandi, essenzialmente comandi a router CNC, quindi saranno delle stringhe di testo abbastanza corte, quindi non mi serve una grandissima velocità, e ricevere dei dati dal router che possono essere la posizione del piatto di fresatura, la velocità della fresa e dati di questo tipo. Quindi comunque il traffico dati non sarà molto intenso, però ovviamente se riesco a ottenere le prestazioni massime della comunicazione è senz'altro tutto di guadagnato. Siamo quasi arrivati alla fine, siamo al 90%, vediamo se completa lo scaricamento. Quando avrà completato, scriverà il firmware in flash nella posizione giusta e poi resetterà la scheda. Se la scheda riparte normalmente, sarà andato tutto a buon fine. Eccoci qua, e in effetti è ripartita. Rivediamo il LED rosso che lampeggia del Bluetooth perché il modulo si è sconnesso, ovviamente. Se io volessi riconnetterlo, la connessione Bluetooth avviene, Windows l'attiva solo quando è strettamente necessario, quindi quando c'è una comunicazione, per esempio se io apro un terminale seriale sulla COM9, vedete, non appena lo apro, lui prova a fare la connessione e come vedete il LED si è spento, o perlomeno ha cambiato frequenza di lampeggio, sta indicando che è connesso. Quindi adesso io non lo vedo, però via seriale posso inviare dei caratteri.
Ovviamente qui non lo vedo perché insomma non ho l'eco dei caratteri. Però insomma ecco, sembra che la comunicazione Bluetooth stia funzionando e, boh, e quindi adesso inizierò a implementare i comandi che servono, il modulo che ci dice i comandi che servono per controllare il router. Grazie a tutti per l'ascolto e alla prossima.